Musica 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 Grazie a tutti. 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 Sì, sì, sì. Partiamo, gioco! Forza! Dai, dai, dai! Mettila via! Ragazzo! A giro, forte! Forza, ragazzi! grazie La scuola! Gaglialo loco, gaglialo! Gaglialo! Gaglialo loco! Gagliali! Sa! Ma perché? Gaglialo loco, gaglialo loco! Gaglialo! Gaglialo! Grazie a tutti. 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 Vai, Diego. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.